Allora, l'elemento di interesse, perché me l'hanno già anche chiesto alcuni partecipanti all'escursione di oggi, è il fatto che siete giovanissimi e vi trovate a lavorare con zafferano e alpaca, che non sono proprio nella tradizione di queste zone, e quindi questo discorso di discontinuità, come mai l'avete pensato? In discontinuità rispetto a una tradizione che molto spesso raccontata, rischia anche di essere raccontata come un'epopea mitica nei territori di queste genti. Abbiamo deciso di allevare gli alpaca e il lama, perché questa è una femmina di lama, quella sua piccola che ha 4 giorni, e poi coltivare lo zafferano per, diciamo, portare in Friuli qualcosa di innovativo, qualcosa di diverso, non come le solite mucche da latte o le pecore. Allora abbiamo deciso di allevare il lama e gli alpaca anche per la loro fibra, perché è una fibra, non è una lana, ed è una delle migliori al mondo, e lo zafferano per il lo zafferano sì, perché è molto conosciuto e anche per le sue proprietà, diciamo, antiossidanti, antidepressive. Dove lo coltivate lo zafferano? A Castelnuovo e a Travesi lo zafferano, sì. Quest'anno abbiamo messo giù 70.000 bulbi e basta. Sì. E perché invece non stare all'interno della tradizione? Perché decidere di andare fuori dalla tradizione? È solo una questione economica o il fatto che siete abbastanza giovani e svincolati dalla retorica del passato? Ma perché essendo giovani, abbiamo anche la possibilità di rischiare qualcosa che può portare un guadagno superiore, anche perché altre culture adesso sono un po' poco redditizie, diciamo, rispetto A proposito, avete avuto una conferma dei guadagni perché avete iniziato da poco? Sì, l'anno scorso avevamo 15.000 bulbi, quindi molto meno di quest'anno, e le attese sono state ben ripagate dal lavoro che abbiamo svolto e dal raccolto che abbiamo avuto, diciamo. Ma ad esempio è più conveniente la parte dello zafferano o la parte dell'allevamento? Diciamo che con lo zafferano tutte e due sono buone, solo che con lo zafferano è un ritorno economico più veloce, cioè il raccolto, la vendita e il guadagno. Con questi animali qua ci vuole un po' di tempo per incrementarne il numero e poi poter riuscire a vendere i piccoli. Il discorso invece del rapporto animale-territorio, perché se per lo zafferano basta trovare anche superfici relativamente piccole per fare dei numeri consistenti, gli animali di questo tipo hanno bisogno più di spazi per il pascolo, quindi possono diventare degli elementi di risorsa, riutilizzo di pascoli abbandonati. Oh sì, noi gli animali hanno bisogno di un terreno abbastanza ampio per pascolare. In più noi abbiamo anche disboscato alcuni boschi, come quello qua dietro qui erano tutto bosco, per portarlo a pascolo, per poi lasciare gli animali liberi al pascolo e passeggiare tranquilli nella natura. Loro hanno bisogno di erba e di fieno e di acqua sempre fresca, è l'unica cosa di cui hanno bisogno. Per il resto loro si arrangiano anche per i parti, non hanno bisogno dell'aiuto dell'uomo. Sì, sì. Vedevo una cosa, la contrapposizione tra il prato lì sopra e quello delle pecore. Loro selezionano le piante in modo diverso rispetto alle pecore, quindi producono delle praterie diverse rispetto a quelle tradizionali qua. Esatto, sì. Sì, perché gli animali, il lama e gli alpaca decidono cosa mangiare, non mangiano tutti quanti i tipi di vegetazione, mangiano prevalentemente erba, tipo il ranuncolo non lo mangiano perché è velenoso. Anche la caccia ho visto che La caccia, se è fresca e piccola, forse la mangiano, ma se dopo inizia da un po' di mesi non la mangiano più. Invece le capre e le pecore sono animali che mangiano un po' tutto, diciamo, e puliscono meglio il terreno. Appunto per questo si tocca anche sfalciare per tenere pulito il terreno, e quindi sì. Che potreste anche integrare con delle capre? Sì, l'avevamo già fatto un po' di tempo fa, Però non vi conviene. vedremo se comprarne un paio anche di quelle, visto che possono anche convivere bene con loro, non è un problema. Sì, sì. Non è un problema No, la non convivenza è un con problema. pecore. Una questione, oggi siamo qui anche perché l'intenzione è quella di andare sul poligono di tiro, visto che a luglio è arrivato la comunicazione al comune che gli danno il poligono di tiro, lì ci sono ampi settori di pascolo. Strutture
di greggi di animali di questo tipo possono essere portati al pascolo brado, come vengono trattate anche le vacche, scusate, le pecore, oppure hanno bisogno di una cura maggiore, per cui di avere dei recinti stabili? Diciamo che potrebbero benissimo starci, il problema è un po' la sicurezza, perché essendo animali molto costosi non stare sempre vicino a loro può un po' lasciare l'amaro in bocca, diciamo. Sì, ma quello che dicevo è fare come i pastori che si muovono con il gregge su territori vasti come potrebbero essere questi. Questi si prestano, potrebbero andare a pascolare sul Charlec? Sì, sì, certamente, quello sì. L'unica è se devono rimanere su fissi, il costo che hanno li porta un po' a dover avere più sicurezza, diciamo. Ad esempio, che differenza c'è tra un costo di un'alpaca e il costo di una pecora? Una pecora vale qualche centinaia di euro, qua parti dai 3.000-3.500 euro a capo, quindi sì. Quindi vi sono nati 4 giorni fa 3.000 euro? Minimo sì, diciamo. Brutale, brutale. Ecco, basta. No, ma in cosa produce? In carne o anche in... Perché allora, dicevi prima in che... Italia è vietata la macellazione, Sì. sia delle alpache che E dei non è lama. un alimento Non è considerato. un alimento, produce lana, l'alpaca migliore di quella del lama, e poi l'alimenta dei cuccioli quando a 7-8 mesi puoi vendere i cuccioli Per partorito, allevamento. per altri allevamenti, sì. Poi la lana sì, ovviamente vale, già grezza vale sui 100 euro al chilo la lana di alpaca, 100-120 euro al chilo. Poi lavorata ovviamente vai a guadagnare di più, e in più fai varie attività di trekking con loro, fattoria didattica e sociale. Che però dicevi che la state ancora facendo la fattoria sociale? La didattica abbiamo già iniziato, sociale stiamo adesso per avviarci. Sì, sì. Cosa intendi per fattoria sociale? Accogliere sociale, bambini e assistenza. persone che hanno problemi motori, problemi psichici, e portarli a contatto con l'animale Come fanno ipoterapia? come per therapy, diciamo. Adesso stiamo avviando anche quello perché abbiamo fatto i corsi, siamo abilitati. Stiamo creando un consorzio che parte da Erto arrivare fino a Vito d'Asio per fare appunto questa web therapy e lavorare con i ragazzi che hanno problemi, e appunto avvicinare le persone all'animale per vedere come reagiscono, perché sono animali molto docili, come vedete anche con loro, che non lavoriamo mai con le femmine perché le femmine rimangono sempre, diciamo, tranquille perché sono gravide, lavoriamo sempre con i maschi, col trekking, e allora abbiamo deciso di fare questa cosa di pep therapy con un medico che si chiama Alberto Grizzo, che è lui di Montereale, che lui ci dà una grossa mano, appunto per quello volevamo ristrutturare la stalla, portarla, diciamo, fare un ristrutturamento, allungare la stalla per accogliere i ragazzi anche se il tempo non è bello, fare dei bagni e appunto fare questi lavori di pep therapy. Poi ci stiamo lavorando anche con un ragazzo che fa latte di asina e stiamo facendo un sapone con latte di asina allo zafferano, e quindi stiamo cercando di fare un po' di tutto, diciamo, ecco. Ecco, una cosa che mi sembra particolare rispetto al tema della tradizione è che quando nel Medioevo qui si faceva la lana con le pecore, in realtà esisteva una filiera corta, cioè dalla lana si arrivava fino alle tele che venivano tessute nelle diverse famiglie, ogni famiglia aveva un telaio e poi veniva vendute all'estero. Pensare come sta succedendo per lo zafferano, sia dal Dago che con Zamunera a San Quirino, costruire una rete che permetta di avere anche una sorta di filiera, anche rispetto a, senz'altro ci avete pensato col prossimo PSR, voi avete in mente di costruire una filiera in qualche modo? Noi abbiamo già la filiera con Walter Zamuner, siamo in 6 produttori di zafferano per adesso. Sì. E invece per la lana è quello un po' più difficile perché gli allevamenti di alpaca e di lama in Friuli siamo solo noi, quindi non c'è nessun altro. Ci sarebbe qualcuno in Trentino, però loro, diciamo, hanno già il loro business e non interessa della lana, diciamo, lavorano più con agriturismo, e quindi comunque l'allevamento di alpaca e di lama si sta incrementando sempre in tutta Italia, e quindi sicuramente in un futuro si potrebbe fare questo tipo di collaborazione con altri allevamenti. Ma pensare di averne qualcun altro qui vicino crea conflittualità o crea sistema?
No, crea sistema secondo me, perché ognuno ha i suoi animali, ognuno ha la sua qualità di animale, perché non tutti gli animali sono uguali. Ognuno ha la sua tipologia di animale, una tipologia di lana. Questi sono animali di buona qualità, alcuni di ottima qualità, come i maschi abbiamo, 2 maschi, un lama e un'alpaca, che sono di ottima qualità, che utilizziamo come riproduttori. Però sì, anche se qualcun altro si mettesse a fare questa cosa qui, sì, per noi sarebbe solo un incremento di animali e di conoscenza anche in Friuli di questo animale qui. Più siamo, sarebbe più... Con 13 animali quanti ettari pascolate? 13 animali adesso abbiamo sui 3 ettari più o meno, ma non servono neanche. Non sarebbe... Cioè non c'è necessità di avere una superficie enorme. No, ma infatti loro mangiano 1 chilo, 1,5 kg di erba e fieno al giorno, quindi sono animali che, come la capra che mangia, grosse quantità. Quindi pochi ettari puoi farci stare tanti animali, perché non ci sono neanche leggi che Lo dimensionano come per la vacca. Esatto, almeno per adesso, in futuro vedremo. Sì. In provincia di Pordenone siete gli unici, in Friuli? In Friuli ce n'è uno a Codroipo, che però ha animali d'allevamento, animali con una qualità molto inferiore, di cui la lana non la usi neanche. Sono più animali come quelli da zoo, diciamo. Compagnia. Di compagnia. Volevo dire che sono animali questi che vengono dal Perù e dal Cile, quindi vivono sui 4000 metri, quindi non hanno tutta questa disponibilità di cibo, anche per questo gli ettari sono ridimensionati. Quindi non hanno bisogno di tutto questo pascolo, tutta questa erba per sopravvivere. Sono animali abbastanza forti e robusti, anche senza tanto cibo. La carne è vietato macellarla, però com'è? In Perù dicono che è buonissima, che è senza grassi ed è una carne come tipo una carne Io l'ho bianca. mangiata. Ecco, come una carne bianca dicono che è buonissima. Però noi sì, qua in Italia, vietata la macellazione, teniamo esclusivamente per la fibra, per il trekking, per la rivendita dei piccoli e basta. Volevo chiedere una cosa, parlava di fibra e non di lana. Ecco, cosa significa? Cioè, per me non è chiaro. Perché la lana, diciamo, è la lana della pecora, questi qui loro hanno una fibra tipo il cashmere, è 7 volte più calda di quella di pecora, non infeltrisce, non è allergica, questa la fibra dell'alpaca. Tutti dicono lana, però non è proprio giusto il termine lana, è più una fibra questa, ecco. Questa è la differenza tra, diciamo, la lana di pecora e la lana di alpaca. Sono completamente un altro tipo di lana. Tipo la lana di pecora è come un rifiuto adesso. Invece la lana di alpaca è ricercatissima, ecco. Come la vendete la lana? La lana per adesso, noi adesso abbiamo fatto la tosatura di quest'anno, l'abbiamo mandata a Biella a trasformare, si ritorna in gomitoli, poi vogliamo trasformare tutto quanto telaio, ho fatto tutto quanto con una signora che conosciamo che lavora a telaio, per fare un lavoro, diciamo, manuale il più possibile. Per poi rivenderla faremo dei mercati o comunque qua chi viene, perché tanti ce la chiedono. Quindi tentate di fare una filiera. Sì, anche produttiva. Sì, Con sì. 13 lana quanta lana fate in un anno? Un maschio adulto fa 3-4 kg, poi dipende, un lama così si prende solo la parte centrale, perché è la prima scelta. Questa qui è la seconda scelta del collo, dei lama non si tosa, si tosa solo per pulirli ogni 2 anni. Invece l'alpaca si tosa tutto, anche se c'è la prima scelta e la seconda scelta, ma comunque la seconda scelta dell'alpaca è tanto meglio di quella di lama, ecco. Tutto un altro tipo di lama. Si vedono un po'. Ecco, quelli là sì, quelli là sono l'alpaca. Come vi immaginate che sarà l'azienda tra 25 anni? Cioè sarà ancora centrata su questi prodotti o avete intenzione di provare anche qualcosa di diverso, di nuovo? Abbiamo già iniziato a piantare olivi e volevamo piantare il melograno quest'anno in un bosco, volevamo tagliare un bosco e piantare i melograni. Però fra 25 anni io penso di incrementare il numero, almeno un centinaio di animali, e poi arrivare a 1,5 kg di zafferano di prodotto più o meno, più tutti gli altri tipi di attività con i bambini, con l'agriturismo, con le camere, volevamo fare anche 2 camere per gli ospiti che vengono. Poi fra 25 anni può essere che magari faccio anche tutta un'altra cosa. Speriamo di no.